Il mio diletto è candido e rosato. Egli è tutta una delizia. Ma sarà sempre un tempista da due soldi. Perciò non sarà mai il mio diletto. Nome! Te la porterai dietro tutta la vita, tu la puzza della strada. A me piace moltissimo la puzza della strada. Mi si aprono i polmoni quando la sento. Ho rubato la tua vita. E l'ho vissuta al tuo posto. Anch'io ho una mia storia. Molti anni fa avevo un amico. Ti facciamo un bagno? Sì, facciamoci un bagno. Era una grande amicizia. Che hai fatto in tutti questi anni, Nudos? Grazie a tutti. Grazie a tutti. Giuseppe,forte la resta.